Quelle ironiche, ma molto spesso le mie poesie hanno un contenuto un po' di tromba, magari delle ironie, eccetera. Quindi, beh, vi leggerò l'altro, il piano, la maschere. Tutti i giorni diamo vita ad un nuovo carnevale. Cucinella, segreto di tutti, Arlecchino, quanti colori, Pantalone, vecchio mercante, Pierrot, una lacrima subito. Le nostre maschere si scambiano i ruoli, eterni cantastorie hanno qualcosa di strano da raccontare, hanno qualcosa di nuovo da dire. Commedia dell'arte, commedia della vita. Grazie.